margine d'errore ormai ridotto a zero per credere ancora nella salvezza oggi conta soltanto vincere amici di puli a 5 buon pomeriggio dal pala poli da davide meno l'ascina per acule molfetta piazza armerina ventitresima giornata di serie a 2 non riesce a ripartire però il piazza armerina palena avanti per cosechi primo intervento di cali ortiz viene tra le linee dell'olio di prima per adami può puntare alla porta prova a saltare il portiere finisce per terra tutto regolare per l'arbitro siamo dall'altra parte ortizia sdradica il pallone all'avversario ortizio verso adami che non può proprio sbagliare da pochi passi il molfetta firma l'uno a zero tamurella pressione ancora di ortiz che perde il rimpalo tamurella prova a scappare sulla sinistra la mette dentro arriva il tiro e c'è subito il pareggio del piazza armerina con andrea tamurella 11 pala poli piazza armerina bravo e cinico a concretizzare la prima occasione cosechi dentro per il tiro di torre di benedetto pala fuori di poco si può proseguire cosechi prende il tempo all'avversario può attaccare in profondità si accentra cosechi ancora cosechi sterzata la mette dentro ancora la parata di cali per ortizia cerca spazio può andare anche al tiro in bucata per cosechi che la tocca la mette fuori di pochissimo cosechi dell'olio prova ad autolanciarsi ci riesce calcio anche in porta fuori di poco ha spazio sulla corsia sinistra si accentra adami appoggio per ortiz che ha spazio verso il secondo palo cosechi la mette in porta gol fotocopia del primo stavolta la firma di cosechi l'assist invece sempre di cristian ortiz dentro a cercare silvio dell'olio terzo assist di ortiz terzo gol del molfetta stavolta la firma è proprio di silvio dell'olio arriva anche dell'olio a dare una mano ortizia si mette in proprio la mette verso il secondo palo a porta vuota arriva il quattro del molfetta fermato da cosechi ortiz dentro per cosechi tripletta di cosechi cinque assist di ortiz a destra per zingrillo che prova a prendere il campo salta due versari zingrillo ancora zingrillo la mette dentro ruba palle poi zingrillo traversa la palla batte sulla linea non è non entra in porta aveva baciato la linea ancora zingrillo zingrillo stavolta non ci sono dubbi è tutto suo il gol e 6 a 1 del molfetta applausi da parte del pubblico del palapoli dentro anche tomaselli male numero 8 che perde subito palla a favore di andriani che salta anche il portiere poi però non riesce a metterla in porta corner intanto allontanato da di benedetto possibilità di contropiede accompagna zingrillo dell'olio sceglie di benedetto che va verso il secondo palo attenzione a questo attacco centrale c'è anche il gol di salvatore lamonica che firma il 6 a 2 lancio in profondità palla che sfila e arriva anche il gol di noto incomprensione tra cosechi e lo popolo le acque le molfetta abbattono 6 a 3 il piazza armerina grazie a tutti